Quel bellone di Iceheed Ciao a tutti belloni benvenuti Un raid offensivo Ciao Shiva Ciao Iceheed Bentornata Romy Ciao Sara Potrebbe essere un tunnel di ventilazione E questo avrà venuto da qui? Potrebbe Ma è così lungo che potresti essere l'unica che potrebbe entrare Dici che vogliono che skipo? Ok mancavo solo io a skip al video Pensate Come sta procedendo Eeeh io e Ken Abbiamo finito tutto l'ultimo livello Del primo Outback da soli praticamente Perché Moro è morto malissimamente verso l'inizio purtroppo Non gli è andata bene Quindi alla fine abbiamo fatto tutto io e Ken Io e Ken è un altro giocatore che si era infiltrato Non era nessuno di noi Però uno si è collegato così Si è buttato dentro Adesso sto giocando questa mappa con altri tre giocatori di cui non so assolutamente nulla Allora io da star da solo ho paura Cerchiamo qualcuno Ciao Sara Come stai? Aiaiaia Puzzola Puzzola Ma è normale Mi buttano già in caution con la linguata? Ma forse non è normale mi ha mentito la scritta Poi io sono erborista qui perché sto creando le erbe quando potrei metterle qui Non posso più adesso Sto gioco non ho capito che bisogna stare vicino è meglio dividersi Se si gioca in quattro secondo me è meglio fare team da due E splittarsi i compiti Secondo me quella è la cosa migliore It's a nameplate that saves Kevin Reimann Cazzo Cazzo è l'armadietto di Kevin Ecco perché c'era la joker key dentro E' una sfiga che Kevin non è spannato qui S'ho spannato io Ho la pistola, meno male Vai fallo entrare E via Oddio Notte sciva Oh no vabbè tanto ho usato l'antivirus no? Si Questa è la stazione di polizia di Resident Evil 2 comunque eh Per chi non avesse riconosciuto il posticino Allora io provo a fare La plata di Ben Io prendo la plata di Ben Faccio la mia parte prendendo quella plata Ok ho ancora Il virus fermo L'antivirus mi sta salvando la vita Kaosho Non è normale questo Non è assolutamente normale Hanno mentito Ma non c'è la roba di Ben Puttana non so dove sono gli oggetti allora Non è normale Non è normale Ci hanno mentito Ci hanno mentito a tutti ragazzi C'è il gas dappertutto Cazzo il virus Fermalo No aiuto No muoio Usa Ok Fanculo Io davvero non ho incontrato nessuno Dove sono quei quattro stronzi? Tre Il quarto sono io Aspetta qui hanno già sbloccato la via Quindi Uno di loro è già passato Allora ho fallito il mio compito Bomboni Nonni E io devo vedere le ste stanze perché Se è un'altra Oddio è una semplice serratura Allora fa un culo Serve la Joker Chi serve Kevin? Yoko Oh i file segreti Allora l'accompagno L'accompagno Andiamo insieme Nooo Lo sto prendendo Usiamo il trick del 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 prime limit che loro non conoscono Ok aspettiamo la plata Ce l'ha Perfetto Perfetto Merda Eh io uso un'erba e filo dritto Lei ha fatto quella Ha fatto quella mossa lì Per tornare subito indietro No? Visto il gas Ha fatto quella mossa Per tornare subito indietro Per non prendersi il virus Vabbè io ti abbandono Yoko Tanto non mi caghi Me ne vo Me ne vo Ok Io non so cosa manca Non so cosa Chi sta facendo quale compito Qui ci sono i porti Main hole Kevin Raccoon police Oddio ma è un giocatore questo Nessuno ha messo ancora nulla Quindi nessuno stava facendo un cazzo Come non sindi no way Che vuole? Che vuole? Che cazzo voleva da me quello? Sono molte molte confuse queste persone Che due coglioni Ok questa l'hanno già aperta Ma quindi le plate Non ho capito Non ho capito un cazzo Non ho capito un cazzo Non so cosa stanno facendo Mi confondono E non mi stanno facendo capire Tutta per colpa di Nolan BASTA Oh Sto cazzo di virus Mamma mia che fastidio Ma mi segue a me sto gas Tutta l'estanza col gas Peccato Ma hanno sposato la cassa Oh vedi che qualcosa non l'hanno fatta Perfetto Ho fatto qualcosa finalmente Ma quella è la joker key E allora non ho fatto un cazzo E allora non ho fatto un cazzo Non serve a nulla la joker O forse si Forse non è stato inutile Non è stato inutile Perché Se non sbaglio C'era una porta che abbiamo trovato Che si apriva con una joker key Caution Warning Bello che questo gas intero dovrebbe uccidere gli zombie Invece uccide solo noi Bello bello Oh mio dio Sa che Kevin è appena stato qua E' tutto triggerato No io mi fido ce la può fare Cosa vuol dire Cindy no way Ehi Fammi capire cosa vuoi da me Non dirmi Cindy no Che cosa vuol dire Cindy no Dimmi vieni qui Dimmi aiuto Non lo so Qualsiasi cosa Cristo Niente Io volevo solo quell'erba Invece mi ha nominato Vabbè Vabbè Ok Ok Aia Aia signor poliziotto mi aiuti E dai che è un cazzo di zombie Te lo ammazzo io Ah io no il corpo vado via Niente non te lo ammazzo io Gli stopis Oh no c'è Zarco L'uomo degli onno Basta Io mi odio tutti Io mi piazzo alla hall E lì ci rimango Perché non ho capito un cazzo di cosa volete fare La gente qui passa Non mi parla Non mi dice nulla Eddio gli zombie Eddio gli zombie Le stanno mettendo le plate Non ho capito se stanno mettendo le plate Non so Oh che avviene qui Che bravo Cindy no way Coglione Ma questo che sta facendo Boh O Yoko le sta accumulando tutte Per buttarle tutte dentro alla fine O davvero non mi spiego cosa stanno facendo Oh no Take out La No Ahia Caution Warning Caution Warning Dai Si apre con la joker key Kevin Figlio di un Kevin Mi uccido con la gasoline Non uccido un cazzo Me ne vado Cambiate idea Vi odio Allora secondo me Quel tizio che usa Kevin Non ha assolutamente idea Di che cazzo deve fare Perché sta facendo Dei giri del cazzo Da mezz'ora Non mi sta aiutando Non mi sta dicendo Cosa devo fare Non mi sta dicendo Se devo seguirlo Non mi sta dicendo Se non devo venire con lui Quindi io nel dubbio Ricarico la mia pistola Vado di sopra Prendo un'altra joker key E si fotta la sua Maledetto bagliaccio È l'uomo bagliaccio Quello Chi è arrivato Yoko E ha una joker key Anche lei infatti Lei non è scema Lei ci ha visto giusto Ha visto che Kevin Era stupido Io non capisco Fred Il suo ruolo In tutto questo Non capisco Il ruolo di Fred In tutto questo Che sta lì Poi chi cazzo è Fred È andata via Anche Yoko Perfetto Allora Nessuno mi vede Posso usare Il frame limit Ma No ragazzi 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 Kevin era il più grande Figlio di puttana Della storia L'avete visto Prima che ho spostato Quella cassa Tutta a sinistra No L'avete visto Che ho spostato La cassa Prima Lui l'ha rispostata L'ha ributtata Dall'altra parte Dopo aver preso La chiave Non voleva Che nessun altro Prendesse quella chiave Ma non è che ci sta Boicottando Kevin Non è che ci vuole Far morire Fred si è mosso Ragazzi Mi ha chiamato Poi è andato via Quante ne abbiamo messe Qui Tre Ok Quindi Le due di Yoko Più quella di Kevin Che Che forse ha preso Kevin In realtà il capo degli zombie Si è un essere malvagio Io senza giocare il chi Non posso andare da nessuna parte Devono fare tutto loro per forza Cioè quel figlio di puttana Mi ha ributtato la cassa di là Non posso più prendere la chiave Ma cazzo vado io Poco quel gas di merda Sto per morire Su Già 51% Io mi nascondo qui Basta So far palo anch'io Allora Divento un nuovo Fred Mi metto dove sarà messo lui Qua era Fred No Mi metto anch'io qua così No Sono un nuovo Fred Cioè l'unica cosa Che io ero riuscito a fare In questa partita Era spostare Quella cassa Allo stronzo L'ha ributtata indietro E' l'eree delle puttane E' la puttana alpa E' uno stronzo Mamma mia Mamma mia Che sento un hunter Che sento un hunter Sto punto seguili No Si fottano C'è il gas Sto per morire Sto per morire Per l'infezione Uso l'antivirus Per non morire Chiusa con una semplice serratura Questa non si apre Forse ho capito Forse ho capito Cosa stanno facendo Forse stanno cercando Di sfondare La porta del canile Che succede Che succede Quanto manca Manca una Ah c'era Kevin L'ultima Siamo tutti qua Apposta Hanno finito Bravi Brave Merde It'll take at least an hour To get through a space This narrow Use this to keep in touch Doesn't have much range But the signal Should get through If I'm close by Hmm Va bene Va bene Quello da ordini Non l'ha fatto un cazzo Tutta la partita Da ordini Ah io vedo che fanno loro Mi arrendo Di cercare di capire Qual è il loro piano Qui Vogliono portare I filmi a Ben Beh si In effetti E' una cosa intelligente Bravi No no Mettila qua Guarda non mi swerve o buon Questa non mi swerve o buon Ci sono preparati A un grande scontro Qui Eh io c'ho C'ho un casino Di colpi della pistola Userò quelli Sarò il domo pistola C'è Fred Mi fa ansia Fred E' andato via Ok mi faceva ansia Mi fa un casino ansia Quell'uomo Per me sono in contatto Questi lì Perché prima si stavano Chiamando Un altro portale Un altro portale E' stata la partita Più noiosa Della mia vita Su Outbreak Quindi ora staremo qui E osserveremo in silenzio Questo zombie E' andato via E' venuto a vedere lo zombie Anche lui Sto a fare quello che fai tu Ciccio Un cazzo Ok Non mi giudicare Vai via Dimmi E' andato via E' andato via E' andato via Non mi vuole Guarda lo zombie Oh c'è Kevin Si è fermato Mi ha guardato E' andato via C'è anche Yoko Guarda loro come si sono armati Guarda lì Cosa hanno Sto bene con la pistola Ragazzi Tranquilli Sono probabilmente Quello con più colpi Di pistola Comunque ha delle mani bellissime Questo C'ha C'ha tre dita attaccate C'è l'indice Che è staccato Dalle altre tre dita E' così La sua mano Questa è la sua mano Notte Oxy E poi c'è il pollice La mano è tutta piatta Che emozione Mai più livelli random Con persone random Ragazzi Vi trovate i fred Che Che stanno lì E vi giudicano Ecco Vero qui di nuovo Che vuoi Guarda Kevin Tre colpi di mani Olpi di pistola Senza pistola Colpi di pompa Senza pompa Pure questo Pompa Senza pompa La pistola Ok Ce l'ha Non ve le do le munizioni Vaffanculo Vi do il coltello Se volete Ok Inizia la battaglia No ma il punto è che adesso Dovrò fare un bel po' io Perché loro non hanno un cazzo Loro non hanno armi Non capisco perché Ce le ha tutte Yoko Yoko c'ha C'ha un armamento Per un esercito Io c'ho la pistola Con tanti colpi Per l'amor di dio Io continuo a guardarlo zombie C'è la pistola C'è la pistola di Kevin Lui giustamente Kevin c'ha la pistola di Kevin Ora c'è Yoko Che ha una pistola Eccoli Io la cazzo Non ho schifato E poi fanno loro Ok Ora si inizia a menarsi E poi ci si meno Ragazzi Non ho schifato Ma lui Si muove mentre mira Come fa Ma fatta colpirlo Scusa se la lontana Vabbè che c'è un lag Della madonna Qui non oso immaginare Cosa vedremo adesso Va bene Vai tu allora Manco questo mi lascia Che c'è kind E' una piccola armata lì, guardala Cosa? Cosa fa? Quello lì calcia al muro, disperazione proprio Cosa fa Kevin? E' un problema, sto finendo i colpi anch'io eh No, state lontani da lui Cazzo Sembravano tante le mie munizioni Ho finito tutto ragazzi Io con le armi solo tu Siamo tutti a zero Ma questo ha 77 colpi Kevin Ma dammi i colpi della pistola Kevin Non mi da un cazzo, ve l'ho detto io che volevo boicottare fin dall'inizio quell'uomo Non mi credevate cazzo Crystal bleed No, non me li ha voluti dai proiettivi perché quella gli ha dato la pistola, hai capito? Sta finendo anche lei le munizioni eh Ha solo sette colpi Dai, perlomeno il finale è stato bello Oddio quanti cazzo sono Aiuto Basta quel bleeding Non finisce più C'è qualcuno ferito? Solo Yoko Te la curo No, voglio curarla Non sta ferma Non te lo do il mio coltello Vaffanculo No Potrei trovartene uno tuo Ma guarda questo Voleva fottermi anche il coltello Ma guardali Oddio E' finito Mi fa sempre ridere montana persona e basta Ci rivediamo nel remake Marvin Aspettaci All the things have a purpose There's a reason for everything That's what they say, isn't it? But I can't accept that There's no way I can look at this as a happy ending Mai finito sto livello con Cindy Però mai Mai visto il suo commento Non sono morto ancora Niente Niente alla fine Nolan ha boicottato fino alla fine Vedo Eh hanno fatto S Hanno fatto S Sti maledetti Dì